ascoltaci almeno tu e non permettere più che tanti giorni a primavera non arrivino fino a sera. Signore, ti prego, puoi farlo soltanto tu e non permettere più che il cibo sia l'indifferenza e sono un'anima senza essenza, non permetterlo più. Oh no, non permetterlo più. Su ragazzi, adesso che si fa? Questo è il dramma di una certa età. Una cuffia ed una sigaretta ed il tempo passa un po' più in fretta. Io una mezza idea ce l'avrei, una corsa sulla 106, ma la nausea è un forte mal di testa. Che cosa ti hanno dato a quella festa? C'è qualcuno che ci marcia in questa strana situazione. C'è bisogno di una sosta e di un'attenta riflessione. Troppe lacrime versate sulle spalle di un amico, ma il ragazzo che è volato qualcun altro l'ha aiutato. È una corsa disperata, siamo soli e circondati, ma che stronza questa vita che ci scappa fra le dita. Siamo stanchi di stranezze, c'è bisogno di certezze, mai nessuno che ci avverta di una porta ancora aperta. Signore, ti prego, aiutaci almeno tu e non permettere più che tanti giovani a primavera non arrivino fino a sera. Signore, ti prego, puoi farlo soltanto tu e non permettere più che il cibo sia l'indifferenza e sono un'anima senza essenza, non permettere più. Oh no, e non permettere più. Oh no, non permettere più. C'è qualcosa che non va, c'è una strana situazione. C'è qualcosa che non va, c'è una strana situazione. C'è qualcosa che non va, c'è una strana situazione. E non permettere più. Umberto! Capitano! Bravissimo. Verremo sicuramente a trovarti. E dopo